Inter, campione, per tutti una lezione Inter, campione, per tutti una lezione Santino non ti basta! Ricordo bene, ho rotto il mio silenzio Ho piantorlato tanto, io sono Claudenzio Scudetto nell'80, presidente fra i zoli Tutti i giocatori per lui sono figlioli Tre reti alla Juventus, Spillo Artobelli Mi delizia un pomeriggio che ho passato tra i più belli Piazza Duolo all'Avellino, Claudio Ambo Piega le mani ai portieri come cane di bambù Gioca sempre, placabile Baresi Dopo la sua rete a Napoli si sono arresi È leggenda, Evaristo becca all'ossi Doppietta ai rossoneri, i difensori non si sono mossi Comanda la difesa, il capitano Bini Fa esplodere di rabbia, bolognese e fiorentini Imbattibile portiere, il suo nome è Abordon Con grinta lui si batte come il pugile Monzon Grande, fisico, Nazza Canuti Lui è un galantuomo, gli avversari sono venduti Primo gol all'Avellino, Domenico Caso Degli Irpini lui si berfa e bagna loro il naso Gioca solo col Pescara, Renato Cipollini Scrive cose intelligenti, mica cose da cretini Lotta come un pirata, Gian Piero Marini Nicola Lazio alla sua rete esulta Bersellini L'eroe dello Scudetto, Roberto Mozzini Segna il gol del tricolore per adulti e bambini E spugna il San Paolo, Carletto, Muraro Due Assess, due reti, che giocatore raro? Se una partita è il simpatico che pinti Può dire di essere tra chi gli Scudetti li ha vinti Il Piper segna il Milan, è Gabriele Oriani Io esulto come un pazzo, faccio versi naturali Gioca bene sulla fascia, Franco Panchieri Eri proprio molto bravo quando in campo c'eri Al Perugia segna il gol Giancarlo Pasinato Non lo ferma l'esercito nelle truppe della Nato Coppa Italia fa fuori l'Atalanta, Adriano fedele Un gol così non si è più visto in tele In Coppa delle Coppe segna Floriano La promessa a Chierico alla destra, pieno merito Buon marcatore, il biondo Gasparini Aiuta la difesa, libero i terzini Nel 78 il farmacista Scanziani Gran gol in rovesciata che zittisce i Romani Coppa Italia 78 segna Anastasi Quando la partita è all'ultima fase Finale in Coppa Italia, segna Serena E si va a Torino con meno fatema Nell'82 fa fuori i rosso neri Giobarco mi fa godere anche le vergini Ci salva Ferrara, il combattente Bagni Davvero un punto d'oro contro gli Emiliani Il col della bandiera Bologna è di centi Quel giorno gli interisti finiscono perdenti Perdiamo con la Roma, segna Proasca Ma al ritorno quella rete A noi ci basta Metici quei cinque anni con il sergente di ferro Grazie Eugenio Bersellini Severo ma dolce come un papà E specialmente onesto Grazie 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 a tutti.